Ma come si balla? Così? Come lui? Non me la sento di ballare? Dai, vieni. Oh, hey, oh. Grazie a tutti. E non bere. Facciamo festa, no? Mica devo lavorare. Non ti avevo chiesto di portare il caffè. Vorrei stare anche lì. Odirò queste foto tutta la vita. È bello stare sotto le coperche con le lenzuola nuove. Mi piacerebbe vederti. Vedere cosa? La ciccia. Se vuoi vedermi accendi il fuoco. Grazie. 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 Grazie.